Siamo pronti? Sta a posto? Signore e signori che entrino i lani No scherzo, non è bene Cosa c'ho qua? Qui c'ho un animale Questo animale, buono Questo animale, buono Fermo, fermo, ora che casetta che te c'ha Buono, allora Buono, vedi? Questo animale è un procione Procione con la P, Sergio Stai tranquillo, procione Buono, buono Fermo, tranquillo, buono Allora, questo animale è un procione, fermo Che ha una qualità particolare, sta buono Questo animale sente, ha la facoltà di sentire gli odori Adesso noi tenteremo di far sì Sergio, è una questione pneumatica Non devi ridere, una... Siamo uomini, ok, avanti Avanti, questo è Sergio, questo è Sergio Tu vuoi fare a Sergio? No! Lo dice, ma lo dice ai bambini Lo dice, ma non lo fa Sta buono Ama anche la storia David Crocket, eh Imita anche i politici Monti, Berlusconi, Brunetta Poi... E balla anche il muoc come il compiato Michael Jackson Bill Jim Emanue Bill Jim No, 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 no U, U, adesso... Buono, sei buono Buono Con un sistema ayurvedico Segui il dito, segui il dito Tenteremo di addormentare Il piccolo carnivoro Nordamericano Segui il dito Segui il dito Ok, l'animale dorme Vedi? Dorme O Guarda Me No No Grazie a tutti